Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, oggi andiamo a vedere le energie di questa luna nuova in Cancro, il 5 no? Credo di sì, il 5. Andiamo a vedere quali sono le energie di questa luna nuova in Cancro. Cos'è la luna? La luna è l'anima, è il regno ctonio, sotterraneo, è il regno di Ade, è il regno degli inferi, non intesi in senso negativo, laddove sono celati e nascosti i più grandi tesori dell'umanità e i più grandi tesori della tua psiche. E allora perché sono celati là sotto? Perché è necessario che tu prenda il coraggio di scendere nelle profondità della tua anima, avere a che fare con le emozioni più profonde per prendere i più grandi tesori. Cioè il tesoro si trova dopo che l'eroe ha messo il coraggio di andare nelle profondità, no? È proprio come il mito di Perseo, che ve lo racconto sempre, che per prendere gli strumenti per uccidere Medusa, che poi non è un'uccisione, gli taglia la testa, che anche lì non è una morte ma è una trasformazione, scende nel regno di Ade, negli inferi, per prendere gli strumenti che gli serviranno a fare la trasformazione a Medusa. Che cosa fa Perseo a Medusa? Taglia la testa, quindi cosa fa? Taglia la mente. Tagliando la mente nasce Pegasus, il cavallo alato, e tante altre cose. E cosa prende in particolare nel regno di Ade? I sandali alati che gli vengono dati da Mercurio, da Hermes, ossia la leggerezza. Soltanto scendendo nelle profondità si può acquisire leggerezza, perché tu integri le emozioni dell'anima in qualità di dei, di forze, di divinità, e diviene sempre più leggero dalle gabbie mentali, perché il nemico è solo la mente. Non ci sono nemici fuori, e l'unico nemico è la mente. E quindi la luna nuova in Cancro, quale migliore occasione per abbracciare e essere devoti alla propria anima e alle emozioni, perché l'anima parla attraverso le emozioni e le immagini. Qualsiasi tipo di emozioni, soprattutto quelle che la tua mente razionale giudica negative. La dolce tristezza, la dolce malinconia, lasciatevi andare a queste emozioni e dichiarate al vostro sé superiore, alla vostra anima, al vostro sposo divino, la sposa celeste: io mi affido a te, fammi essere la tua altezza. Più emozioni riuscite a sperimentare, a stare da dentro nel regno ctonio, nel regno sotterraneo, più vi elevate all'altezza del vostro sposo celeste. E quindi tutte le circostanze con le quali avete a che fare sono circostanze che vi procureranno delle emozioni funzionali ad essere all'altezza del vostro sposo celeste, del vostro sposo divino, ossia ai vostri talenti, perché quando vi affidate al Dio, alle forze, senza avere il controllo, senza la mente razionale, io mi affido a te, allora ne hai il potere, il potere dello sciamano. E quindi questo è un momento importantissimo, l'energia della luna nuova in Cancro, quindi la luna nuova è foriera di nuovi inizi. Quali sono questi nuovi inizi? I nuovi inizi hanno a che fare in questo caso con la luna nuova nel Cancro con l'accoglienza e la devozione alle tue emozioni profonde. E quindi il nuovo inizio del grande potere dell'essere umano, quello vero, non quello dettato dalla mente razionale del controllo, che ti vuole prevedibile, misurabile, governabile. No, il nuovo inizio che ti vede ingovernabile, non misurabile e non prevedibile. E allora lì sei un Dio. Quindi è la luna la protagonista di questi giorni. Sapete che la luna nuova ha influenza qualche giorno prima, qualche giorno dopo, ed è foriera di questo grande inizio, sentire l'emozione per prenderne la forza, perché proprio luna nuova, appunto, la foriera di questo nuovo inizio, l'inizio del grande potere umano, che è quello di sentirsi non più governabile, non più prevedibile, non più misurabile. L'emozione, come vi ho detto nel libro, poi scriverò anche un libro, piano piano ragazzi, perché c'è tanto da fare, non so ancora veramente da dove cominciare, intanto continuo così come sto facendo. L'emozione ha l'unico scopo di
squarciare l'illusione della mente. Quando tu senti tutta l'emozione e ti affidi e senti il dolore relativo all'emozione, il dolore cos'è? Il dolore è la resistenza che tu metti a sentirla, l'emozione, ok. È la mente razionale che mette resistenza, no? Allora, l'emozione, come vi ho detto nel video Magia Pratica 1, ha il solo scopo di squarciare i veli della mente. La mente è una diga che contiene e ti rende invisibile a quello che c'è oltre la diga, che è l'universo intero dell'anima, i tuoi poteri personali, quelli proprio del regno ctonio, invisibile. Allora ogni emozione che tu proverai e la lasci fluire, nel senso ti affidi, fai squarciare il velo della mente, si creerà una diga su diga, una crepa su crepa, crepa su crepa, crepa su crepa, questa diga si romperà. Ma già crepa su crepa dovete immaginarvi che c'è questa diga, cioè immaginatevi questa scatola. Crepa su crepa, in questa scatola si crea una prima crepa e esce una luce, un'altra crepa, cioè senti un'altra emozione e si crea un'altra crepa, già ci sono le luci intorno, tu senti di più il contatto, ok. Quindi è un invito a sentire il Dio che ti incarna sotto forma di eventi, sotto forma di emozioni, e ricordate che tutto è un simbolo del divino. Il simbolo viene dal greco simballo, che significa unito, tutto è unito. E anche diavolo viene dal greco diaballo, come vi ho spiegato nel video Lucifero il tuo Dio, che significa diviso. Diaballo è diviso, tutto ciò che divide, la mente razionale che divide, visibile da invisibile. Il simbolo invece unisce, è tutto un simbolo. Quindi il cambio di prospettiva che noi facciamo è il cambio della realtà che ne consegue. Allora, la luna. Oggi andiamo a vedere su quale punto in particolare noi andremo a squarciare il velo della mente, in questa energia della luna nuova. Allora, li ho messi tutti. Qualcuno di voi già si sta crepando di risate. Non fa male il regno gregorico, non fa male. Allora, regno gregorico, delle ombre, regno della chiara luce e gli angelion. Ragazzi, state studiando, no? Sento il coro, sì, ok. Allora, per le ragazze nuove, invito a studiare i contenuti delle mie playlist Risvegliare la coscienza e l'arte del vivere. Siccome abbiamo messo 3 video fortissimi ultimamente, Magia Pratica 1, Magia Pratica 2, Magia Pratica 3, potete iniziare da quelli e poi dopo quelli partire dalla playlist Risvegliare la coscienza, tanto sono messi in ordine cronologico. E poi l'arte del vivere, ok. Riguardatevi in questa luna nuova l'evoluzione del vostro segno zodiacale, tanto stanno nelle mie playlist sopra al canale, vedete c'è community, video, playlist, ok? Andate su playlist, vedete segni zodiacali, l'evoluzione spirituale, ok? Riguardatevi a che punto siete della vostra evoluzione spirituale, dove abbiamo usato i Sefirion con questi 3 regni. Per continuare il nostro lavoro iniziatico. Ah, qualcuna di voi mi ha scritto come si fa a far parte della mia scuola iniziatica. Ci sei già? Ci sei già? Quindi studiate e seguite i passi che la vostra maestria vi chiama a fare. Allora, li prendo tutti e 3, mischiamo, vediamo quale salta fuori per vedere su quale aspetto metteremo l'attenzione in questa energia della luna piena, luna nuova, scusami. Allora, vediamo un po', energia della luna nuova in Cancro, per le mie ragazze e i miei ragazzi, per tutto il collettivo. Allora, che cosa dobbiamo sapere, su cosa dobbiamo mettere l'attenzione? Vediamo un po'. Oh, io ci faccio un applauso al regno dell'Anghelio, non è uscito il regno gregorico. So che state ridendo già. Allora, gli Angelion, bellissimo, vediamo un po'. Allora, quindi saranno delle capacità, dei talenti, vediamo un po', perché state lavorando già da Dio, lavorando con gli dei, lavorate con Dio. Allora, questa è una società che ha paura degli dei, ma non la nostra scuola però. Allora, andiamo a vedere sull'Angelion, vediamo cosa ci dicono. Quindi non ci hanno messo regni pesanti, sicuramente sarà qualche talento, vediamo un po' comunque.
Ricordate che la luna nuova è piccolina, non si vede, ma tutto il potere, come una ghianda, no? La quercia è già contenuta nella ghianda, va bene? È tutto in potenziale e quindi è tutto dentro che poi esploderà. Ok. Nella luna piena, che poi è in Capricorno se non sbaglio, no? Quindi la concretizzazione di questo potere animico. Diciamo che stiamo andando verso l'adultità animica, no? Ok, vediamo cosa ci dicono degli Angelion. Ne metto una per iniziare. Prove iniziatiche, affrontare le paure e esperire. Ok, chiaro, chiaro. Quindi studiate Magia Pratica 1, Magia Pratica 2, Magia Pratica 3, perché avrete a che fare con una prova iniziatica. Cos'è la prova iniziatica? La prova iniziatica ha a che fare con un salto quantico. Non può essere una prova facile, per chi ha già un processo evolutivo importante, o una prova un po' più difficile, per chi all'inizio, o comunque sia per chi non ha creato abbastanza crepe ancora nella mente. Affrontare le paure, esperire, cioè fare l'esperienza di alcune tue paure. Ci saranno delle paure che ti vengono a galla. Hai già gli strumenti per affrontarle. Non mi è uscito il regno gregorico, il regno delle ombre. No, mi hanno detto, e nemmeno il regno della chiara luce, che è l'adempimento dei tuoi doni spirituali. Ce l'hai già integrati. Tutta la nostra scuola iniziatica, tantissime di voi che sono già nel percorso hanno già integrato i doni spirituali. Adesso cosa fai? Dopo aver studiato bene, integrando i doni spirituali, fai l'esame. Ci sarà un esame. Affrontare le paure, qualche paura. Esperire significa fare esperienza per finalmente andare oltre la tua paura e creare un'altra crepa nella mente. Quindi questa luna ti porterà a galla delle paure di cui tu fai esperienza perché hai già i doni spirituali e le superi. Ora voglio vedere che tipo di paure sono. Che tipo di paure sono? Vediamo con gli archetipi. Gli archetipi sono i modelli originari. Nei miti greci sono le opere degli dei, le faccende degli dei, va bene? Ok, i modelli originari. Vediamo qual è il modello originario di cui dobbiamo fare esperienza affinché vediamo qual è la narrazione che stai mettendo in scena. Vedendo la narrazione di questa paura, noi la esorcizziamo. Ok. Qual è l'archetipo? Quindi vediamo sia la parte in ombra, sapete che su queste carte c'è la parte in ombra e la parte in luce. Fare esperienza con la parte in ombra per andare alla parte in luce. Ok. Qual è l'archetipo che domina questa luna nuova? L'alchimista, incredibile. Vabbè, l'alchimista mi dice già che attuerete un'alchimia trasmutativa, trasformerete già le paure, ok? Come vedete sono carte positive, non mi è uscito il regno gregorico, cioè è come se avete già fatto tanti esami, fate l'esame di stato, diciamo, ecco. Allora, leggiamo l'aspetto in ombra. Uso indebito del potere e della conoscenza che si obiettano mediante la pratica spirituale. Ok, uso indebito del potere della conoscenza. Non avete saputo bene usare la vostra conoscenza spirituale, quindi avrete di nuovo l'occasione di utilizzare la vostra conoscenza spirituale per fare un'esperienza positiva. Ok. Qualcuna di voi mi ha anche chiesto, vedete, poi mi ricordo, mi avete mandato diversi messaggi, se potete utilizzare diversi mantra durante la giornata, magari uno appartenente allo shintoismo giapponese, un altro appartenente allo sciamanismo siberiano. Sì, potete usarli perché l'intenzione. E poi ogni mantra ha la sua vibrazione. Siamo tutto uno, mi spiego, non ha importanza se utilizzate un mantra diverso da un altro, cioè diversi mantra, certo li potete usare, ok. Allora, cos'è che superate? La trasformazione dei motivi e degli oggetti primari in saggezza aurea. Ok, va bene, è molto chiaro, ragazze. Cioè, non mi stanno mettendo l'attenzione su un aspetto in particolare, che dice
avete fatto delle esperienze in cui avete cercato di utilizzare il potere spirituale, ma poi è andata male, nel senso non è che è andata male, diciamola così per intenderci, niente va mai male, è tutto duale in questa realtà, diciamo così per intenderci. Ciò che è andato male vi serviva come esperienza successiva, mi spiego, è quando il bambino cade con la bicicletta per poi andare in bicicletta, ecco questo voglio dire quando dico è andata male. Siete caduti dalla bicicletta, va bene? Diciamo siete caduti dalla bicicletta. Che succede? Che qua non cadete più dalla bicicletta, imparate ad andare. E ci saranno quindi a vari livelli, per ognuno di voi è diverso, quindi non sono paure con le quali non avete mai avuto a che fare, altrimenti mi usciva il regno gregorico, quello nero. Sono paure con le quali già avete fatto un po' di esperienza, la bicicletta, la stessa strada con la quale voi andate a fare la pratica con la bicicletta, ecco. E trasformerete tutto in saggezza aurea, quindi avrete la saggezza su come affrontare delle paure perché superate l'esame e ci saranno queste prove iniziatiche qua. E adesso che vi metto, vediamo un po' qual è la porta, andiamoci a mettere le porte. Qual è la porta che si apre? La porta del sole, arriva il sole ragazze. Questa carta ha a che fare con il sole e con l'imperatore. Il sole ha a che fare con la felicità, con la gioia. Sarete talmente tanto felici di sentire la vostra saggezza nel superare, nel fare esperienza, esperire di alcune vostre paure con cui avete già dimestichezza, che rimetterete l'ordine, l'imperatore. Il sole, l'ordine, quindi dalla luna al sole, la porta del sole e luna, qua abbiamo maschile e femminile, ci sarà un equilibrio importante tra maschile e femminile, cioè porterete il sole nelle profondità della vostra psiche, va bene? Porterete il sole nelle profondità della vostra psiche, perché avrete il coraggio di Perseo, di prendere i sandali alati per tagliare la testa, cioè la mente, delle vostre credenze limitanti, utilizzando la saggezza che avete acquisito grazie al fare esperienza di tante paure, che adesso, dove adesso avrete la meglio voi. Ok, quindi mi stanno dando a più livelli una stesa molto bella, molto di grande spessore animico, di conquista dell'adempimento spirituale, nella pratica, cioè vi renderete conto che lo sapete fare. Vediamo qual è il chakra corrispondente su cui batte questa luna nuova. Quindi potremmo già chiamarla questa stesa esame superato. Esame di stato superato. Ok. Qual è il chakra su cui batte la Kundalini? Poi vi farò anche un video sulla Kundalini, l'energia erotica a carattere sessuale che preme tutti i chakra, che non è sessualità intesa sotto forma di genitalità, è intesa proprio come creazione. Ok, vabbè, poi piano piano, tanto vi sto facendo diversi podcast, ho in mente. Qual è il chakra? Quinto, la comunicazione e la lingua del drago. Interessante. Il fiore dell'ispirazione. Allora, il quinto chakra è il chakra dell'apertura, della comunicazione, dell'espressione di chi sei a livello di 3D, a livello fattivo, quindi il coraggio di esprimere chi sei nelle varie forme della tua essenza, di esprimere al mondo chi sei, di essere, di sentirti bene in chi sei. Questa è la forma esterna. Il vero potere del quinto chakra è la comunicazione con il tuo sé superiore. Essendo comunicazione si legge a due livelli, la capacità di comunicare all'esterno chi sei e la capacità di comunicare con gli dei. Quindi quello che si apre è il drago, no? Che sputa fuoco e sa canalizzare il suo fuoco quando parla. Che cosa significa canalizzare il suo fuoco quando parla? Parlare con gli dei.
parlare col tuo sé superiore, con lo sposo celeste. Quindi tu integrerai la Kundalini, aprirà e sensibilizzerà l'attitudine nel parlare con Dio. Vi sto insegnando sempre che dovete parlare con gli dei, dovete sentirvi alla pari. Parlate con le forze che vi vengono a trovare in qualità di emozioni. Quindi voi andrete a parlare con le vostre paure e vi farete aiutare dalla stessa paura nel realizzare la luce. Cosa vuol dire? Parlate con le vostre paure. Le paure, la paura ha a che fare con... è una forza anche quella. La dea della paura, chiamiamola. La dea della paura. Parlate con la paura e aiutatevi a farvi fare quello che dovete fare. Parlate con la paura. Parlate con la paura, che è un dio, una dea. Quindi svilupperete la capacità della lingua del drago, che è la capacità di parlare con gli dei, con le forze, con l'energia. E questo vi darà anche la capacità di parlare agli altri con assertività. Un'altra cosa che volevo dirvi, quindi il senso, la più grande paura che abbiamo, da cui scaturiscono tutte le paure possibili e immaginabili, è la paura della morte. Dalla paura della morte scaturiscono tutte le paure che possiamo avere nel corso della vita. La paura della morte la stiamo piano piano scindendo. Nel video Magia Pratica 3 vi ho insegnato come fare la dissoluzione dell'ego, dell'io, per sentirvi parte di tutti gli spiriti che vi circondano, lo spirito del pino, lo spirito della pioggia, lo spirito di un albero, lo spirito del gatto, lo spirito del cane, lo spirito della tigre, lo spirito dei pesciolini, lo spirito del mare, lo spirito del tramonto. Sono tutti spiriti perché ogni elemento è dominato da uno spirito, da elementali. Vabbè, non mi metto a fare antroposofia adesso, vabbè, è un po' un altro podcast. Quindi ogni cosa è dominata da uno spirito. Allora, come quando noi iniziamo a sentire, facciamo la pratica di Amaterasu o Omikami, come vi ho insegnato nel video Magia Pratica, noi iniziamo dicendo portami con te, noi sentiamo la dissoluzione dell'ego, dell'io. Dobbiamo rendere il nostro corpo dobbiamo sparire. Sparisce l'io, sparisce l'ego perché tu ti dai, ti offri agli spiriti. E quando fai la stessa pratica dicendo resta con me, vieni con me, tu reintegri la bellezza. Facendo questa pratica tutti i giorni vi ho insegnato come ci si dissolve, quindi l'io si dissolve, ti senti parte del tutto insieme a questi spiriti e gli stessi spiriti ritornano con te quando fai resta con me, torna con me. Quindi sì, piano piano, facendo la pratica ogni giorno, quindi con amore e dedizione, tu sentirai sempre meno la paura della morte, perché la morte è un'illusione dell'io. Come dicono i buddisti, sbrigati a morire, altrimenti dovrai morire per davvero. Quindi, che significa questa cosa? Sbrigati a morire, cioè a dissolvere l'io, altrimenti la morte fisica sarà una morte vera per te, ma la morte fisica è un'illusione. È come se fosse vero, ma non è vero. In natura non esiste morte, è tutto trasformazione. E quindi noi stiamo imparando, cambiando la prospettiva delle cose, vedendole da una prospettiva reale, non illusoria. È la mente razionale che ti fa vedere tutto per vero, come se fosse vero. E noi ci stiamo liberando dalle gabbie dell'io, dalle gabbie della mente razionale. Quello che il fatto qual è? Che ci stiamo riuscendo. Ci stiamo riuscendo. Praticando dobbiamo cambiare delle abitudini e dobbiamo metterne delle altre. Ogni abitudine comunque sia, anche quando noi diciamo una sana abitudine, non esistono abitudini sane. Perché vi dico questo? Perché ogni abitudine crea una zona di comfort. E io l'ho sperimentato personalmente, no? Io avevo l'abitudine, sono più di 15 anni che io vado a correre tutti i giorni. Quando si è presa questa abitudine ed ero frustrata quando non ci andavo, che magari dovevo fare delle cose, avevo degli impegni e non potevo andare,
stavo veramente male. Stavo male come quando devo fare una cosa ma sto nella zona comfort e non voglio uscirne da là. Infatti, cosa ha fatto la mia anima? Contratture alle ginocchia, blocchi fisici inspiegabili, non avevo niente che, che mi faceva male, ma non riuscivo a alzarmi dal divano, oppure febbre. Fermati, fermati, cambia l'abitudine. Quando diventa un'ossessione, ossessione intesa proprio come lo sport è qualcosa che fa bene. Lo sport, il movimento, il corpo è fatto per muoversi. Però quando diventa un'abitudine, non c'è una sana abitudine se ti rende in una zona comfort, mi spiego? Quindi ogni volta cerco di reinventarmi un po' e cerco di non farne un problema se non posso andare a correre, anzi a volte mi impongo di non andare. Quindi, perché stavo dicendo questo? Non mi sto ricordando sulle abitudini, boh. Vabbè, detto questo, l'anima vuole sperimentare. Ecco, questo è il momento di questa luna nuova in Cancro dove l'anima sperimenterà, farà esperienza di parlare con gli dei. Svilupperà questo quinto chakra che ha a che fare non solo con il parlare con gli altri in modo assertivo, della fierezza di chi si è, ma soprattutto del parlare con gli dei sul piano superiore. Ecco perché c'è l'alchimista. Perché soltanto parlando con gli dei tu fai l'esperienza di esperire l'esperienza di affrontare le tue paure e superare la prova iniziatica, portando il sole nelle profondità. Quindi ragazze mie e ragazzi, è una stesa bellissima, molto potente. E tu stai riprendendo nel frattempo? Sì. Mettiamo un altro oracolo dello sciamano, proprio perché noi stiamo facendo sciamanismo qua, stiamo sciamanizzando, stiamo raccontando una storia diversa. Vediamo un po'. Allora, cosa dice lo sciamano? Ne metterò una. Il corvo, la verità, 13, corrispondente alla morte. La trasformazione, abbiamo parlato della morte della trasformazione quando Perseo taglia la testa a Medusa, dove non è morte, è una trasformazione. Il corvo mi parla dell'animale e della morte. Morte intesa come trasformazione, alchimista, il mago. Parlando con gli dei, tu affronterai le paure, recuperando tesori che esistono nella tua psiche più profonda, portando il sole, rimettendo ordine e facendo una trasformazione. Non ho altro da aggiungere, ragazzi. Guardate come si suggella il tutto in modo meraviglioso, splendido. E voglio mettere soltanto un'altra carta dell'oracolo della magia, visto che è uscito l'alchimista. Ci mettiamo le carte della magia. Biblioteca. Prendi il controllo e dopo relato. Riprenderai il controllo. Guardate, qua c'è un burattino, è l'ego, va bene? Il burattino è l'ego, è il tuo corpo fisico che è pregno di credenze limitanti. Questa mano è la tua. Ti riprenderai il controllo della tua vita. Dire controllo è anche qui un po' in dissonanza, no? Perché la mente razionale vuole il controllo, però è l'unica parola che abbiamo per intenderci. Diciamo che è l'anima che riprende il controllo del tuo burattino, che è l'ego. Quindi ti riprenderai il controllo di te stessa. Qua ci sono dei libri, studiate ragazzi, vedete come me lo marcano, state studiando, dei libri che vi porteranno la conoscenza. I libri che vi ho suggerito anche nel post in community l'altro giorno, e ho fatto un elenco aggiornato, ho messo qualche piccola modifica per tutte le ragazze nuove e i ragazzi nuovi che si sono aggiunti nella nostra scuola e anche per tutte le nostre veterane. Studiate i miei podcast, studiate i libri,
ma soprattutto questa cosa che ha a che fare con questo passaggio di luna nuova porterà a riprendere il controllo, l'anima riprende il controllo sulla parte egoica, va bene? Quindi, ragazze mie e ragazzi, io non ho altro da aggiungere, quindi, detto questo, vi auguro dei giorni emozionanti, pregni di pathos, pathos è il sentire, e quindi densi del vero potere dell'essere umano. Detto questo, vi abbraccio tutte e tutti, noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica! Mua!